Vita d'artista. Questa fotografia racconta una vita d'artista. Se per artista si intende vivere semplicemente la vita, come questo ragazzo, questo angelo del Caravaggio, in questa foto di metà degli anni Ottanta di Dino Pedriali, che poi divenne il manifesto di una sua grande mostra di Francoforte, questo fotografo che è considerato il Caravaggio della fotografia italiana, questo bianco e nero sporco, questo bianco e nero rovinato dal tempo, come vedete ci sono delle macchie, ci sono delle gore su questo nitrato d'argento, ma in qualche modo è una fotografia salvata dalle acque che si ricollega alla storia di Ragazzi di vita di Pasolini, quando Riccetto salva una piccola rondine che stava annegando nel fiume Tevere e non farà lo stesso poi verso la fine del romanzo, ormai è diventato borghese, ormai è arrivato all'altare con il piccolo Genesio. Che non salva dal fiume, ma si è tagliato i capelli all'epoca e quindi non è più il Riccetto, come vediamo in questa fotografia, che racconta appunto un momento di vita, un momento d'arte. Qual è la differenza fra l'arte e la vita? Probabilmente nessuna differenza. Le canzoni di Roberto Kunstler, che io voglio introdurre con questa piccola narrazione, si ricollegano alla grande tradizione di Pierpaolo Pasolini, alla scrittura di Pasolini, si ricollegano forse anche a certi racconti di vita di Caravaggio, vengono da lì, passano attraverso Rimbaud e trascorrono in qualche modo nei secoli. La musica non è altro che un proseguire di altre arti, un continuare, rilanciare il segnale ancora più avanti. In questo straordinario talking blues che lui ci regala sulle periferie, andiamo proprio a scoprire uno degli ultimi, direi, grandi poeti della musica italiana che ci fa questo straordinario regalo di tre canti, di tre canzoni per Ovunque è il cielo, il Festival delle Periferie, Roberto Kunstler. Mentre l'oracolo pennuto già si staglia davanti a questo cielo grigio ed inquinato, l'ora che di solito non tarda ad inseguirne il frettoloso affanno, vagano nelle strade della sera ombre disgiunte, cuori solitari, passano recando la bandiera di chi si arrende a un suono di denari. Altri che dal poter sono corrotti scendono in strada a protestare con furore. Sembra stia crollando il mondo intero, tutto per colpa della religione. Dio che laureando è cantautore. Mi fermo ad osservare da lontano. Capisco che laggiù niente si muove, che il tempo è un'invenzione dell'umano. Mentre tutto passa e tutto se ne va. Prepari ed io ti aspetto qua. Eppure niente di quest'oggi sarà ancora, di quel che è stato non resta che il ricordo, quel sogno che con gli anni non scolora, ma si rinnoverà nel punto di ritorno, mentre l'oracolo venuto ora si staglia davanti a un orizzonte grigio e frastagliato. Nell'ora che di solito non tarda a trasformare anche il futuro nel passato, fanno da lì cangianti e sempre eterni uomini e santi dal profilo basso, solcando cieli di paesi così grandi che a stargli dietro si confonde il passo. Ed io che laureando è cantautore, mi fermo ad osservare da lontano. Capisco
che laggiù niente si muove, che il tempo è un'invenzione dell'umano. Mentre, mentre, mentre tutto passa e tutto se ne va. Mentre, mentre, mentre tu ti prepari ed io ti aspetto qua. Allora, il tema della periferia è un tema talmente bello, interessante, talmente vasto, che dopo una riflessione neanche troppo lunga sono giunto alla conclusione che non mi sento di avere l'opportunità di poterlo trattare qui così in pochi minuti, ovviamente senza voler cadere nel luogo comune, ma esistono periferie che vanno dalla periferia di Roma alla periferia di New York, da quelle di Rio de Janeiro a quelle di Buenos Aires. Ci sono periferie ovviamente anche dell'anima, del cuore. È un concetto veramente talmente ampio che quindi qui nella mia veste di menestrello ho pensato di farmi strumento e di affidarmi al flusso universale e quindi di improvvisare qualcosa periferia, periferia sembra un po' tutta la vita mia, una gran voglia di andare via da questa ignobile ipocrisia. Periferia, periferia, gioia, dolore, malinconia segnano i passi lungo la via dove la gente non sa cosa sia. Io preferivo la periferia ad ogni altro tipo di compagnia, viaggi reali o di fantasia, tutta la vita in periferia. Periferia, periferia, quando il mio cuore è volato via, anche l'amore non so cosa sia, sogno, abitudine o nostalgia. Periferia, periferia, figlia di un tempo senza magia, dove anche il velo diventa bugia, è un calcio in culo, è una cortesia. Periferia, periferia, ovunque vado, ovunque tu sia, fuori dal centro, fuori di me, io ti appartengo ma non so perché. Periferia, periferia, una canzone nell'osteria, quattro ladroni e la donna mia, e tutto il resto diventa poesia. Quattro ladroni e la donna mia sono la base della poesia. Vita d'artista, vita da cane, senza una lira per settimane, schiavo del fumo e di un pezzo di pane, senza una donna, che vita da fame. Vita di noia, di creatività, vita in catene, di libertà, vita ai confini, di chi arriva e chi parte, soldi sul tavolo, in mano le carte. Vita d'artista, sì.
simile ai folli, sempre nel dubbio che a volte sciogli, come aspirine o vecchie tisane, vivere d'arte, che vita da cane. Ma vivo d'artista quasi da sempre, con questo nome che non resta in mente, così difficile da pronunciare per uno che nasce in un posto di mare. Vita d'artista senza illusioni, mettendo i sogni nelle canzoni, dove la musica diventa magia, trasforma le lacrime in una poesia. C'era un accordo che non so, ma un giorno David lo suonò per il Signore in una notte buia. Quarta e quinta andò così, scese il minore, poi salì, e il re perplesso scrisse alleluia, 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 alleluia. Avevi fede anche di più, sul tetto lei stava lassù, la sua bellezza vinse la tua voglia, legandoti a una sedia, poi distrusse il trono e tutti noi sentimmo sulle labbra l'alleluia, alleluia, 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 alleluia. Non pronunciare il nome invano, non dirlo forte neanche piano, e se l'ho fatto in qualche stanza buia, c'è luce dentro ogni parola, e non importa se è una sola ridotta a pezzi, o santa alleluia, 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 alleluia. Feci il mio meglio, ma era poco, io non capivo questo gioco, ma fui sincero, il cuore non imbroglia. E se anche tutto andò in malora, io starò in piedi e fin da ora io non dirò più niente, ma alleluia, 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 un testardo. Per me esiste solo la libertà libera. Il cappello, il cappotto, due pugni in tasca e via. Sì, per farti riacchiappare dalle guardie. Stai parlando come mia madre. Lei si augura sempre una mia partenza avventata. È il suo ricatto. Ben contenta di vedermi finire in una casa di correzione. Un impiego per il tal giorno o la galera? Meglio che ti cerchi un posto. Io lavorare? No, mai.
Sono in sciopero. E allora che farai? Voglio essere poeta. E faccio di tutto per essere un veggente. Mi capisci? No. Beh, io non so come farò a spiegartelo. Si tratta di giungere all'ignoto mediante il disordine ragionato di tutti i sensi. Disordine ragionato? Un bel modo di distruggerti. Si tratta di rendere l'anima mostruosa. Mostruosa? Sì, mostruosa. Immagina un uomo che si pianti delle verruche sul viso e le coltivi, così. E perché? Non capisco che c'entra tutto questo con la poesia. Per cercare la conoscenza l'anima va indagata, va tentata, provocata. Tutte le forme d'amore, di sofferenza, di pazzia vanno sperimentate. Il poeta così diventa il grande infermo, il grande criminale, il grande maledetto. È il sommo sapiente. Ed è questo che vuoi fare? Certo, le sofferenze sono grandi, ma bisogna essere forti, essere poeta nato. E io mi sono riconosciuto poeta. Non ci posso far niente. È falso dire io penso. Si deve dire mi si pensa. Io è un altro. Tu fumi quella roba? Vuoi provare? Che cosa vedi? Che cosa vedo? Vedo nel cielo plaghe sterminate, ricoperte di bianche nazioni in gioia. Formidabile, è questo l'effetto? Vedo nel cielo un grande vascello d'oro. Non mi va più di parlare. Addio, Delahaye. Vado a Parigi. E stavolta per davvero.